È stato dato mandato praticamente ad ANAS di creare delle alternative, delle varianti all'attuale Romea e quindi non creare un nuovo tracciato di sana pianta da Mestre fino a Ravenna, ma creare delle alternative, diciamo, che possano togliere il traffico di attraversamento dai centri. Io mi sono battuto per togliere il traffico di attraversamento del nostro territorio, tant'è che in una prima ipotesi sembra che dalla rotonda grande di Valli della Romea ci si possa collegare con questa nostra nuova strada, ecco, che verrà ovviamente disegnata e tracciata, e dovrebbe uscire tra Porto Eviro e Rosolina. Quindi per me salvare la zona di Sant'Anna, Cavanella e Valli è cosa importante. La Romea, che coinvolge oltre la provincia di Venezia anche quella di Padova, continua a creare dibattiti e polemiche, ma al momento si attende l'incontro con la regione che dovrebbe svolgersi entro il mese di luglio. Di fatto il potenziamento che sul rettilineo ANAS sta già facendo, quello va ovviamente portato avanti, definito e realizzato. C'è un primo stralcio finanziato, ma dovranno essere finanziati anche gli altri. E poi è emerso sostanzialmente che per risolvere i problemi dell'accessibilità anche a Chioggia basta fare una variante alla Romea dei territori di Rosolina e di Chioggia, e quello già darebbe una grandissima risposta. Poi c'è l'attacco all'autostrada nella zona della Brenta, però direi che possiamo serenamente e tranquillamente spostarlo come ultimo intervento, intanto lavoriamo su tutti gli altri che comunque da lavorare ce n'è. Nel mese di luglio ANAS individuerà i progettisti per la variante di Chioggia e poi si apriranno i tavoli con i comuni interessati per definire la progettualità. E in attesa di conoscere le novità, il sindaco di Chioggia replica. Ma noi daremo tutta la nostra disponibilità, sicuramente l'amministrazione comunale non sarà l'amministrazione comunale del no a prescindere, perché con il no non farei mai nulla.